Diatria, io ti battezzo nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Diatria, sei diventata nuova creatura, sei ripestito in Cristo. Dicevi perciò la Veste Bianca e porta l'assenza matica fino alla tribunale del nostro Signore Giustizio, per avere la vita eterna. Amen. Avvicinatevi padrini e madrine per consegnare ai naofiti il simbolo della luce. Siete diventati luce di Cristo, camminate sempre come figli della luce, perché perseverando nella fede possiate andare incontro al Signore che viene, con tutti i santi del legno dei cieli. Amen.